In occasione del 205° anniversario della Costituzione del Corpo, mi è grato esprimere alle donne e agli uomini appartenenti alla Polizia Penitenziaria sentimenti di riconoscenza per la loro azione al servizio della coesione della nostra comunità. In situazioni di oggettiva difficoltà, la Polizia Penitenziaria si adopera quotidianamente per fronteggiare situazioni critiche nell'ambito carcerario, garantendo il mantenimento dell'ordine e della sicurezza nei luoghi di detenzione e contribuendo con dedizione e senso istituzionale all'attuazione del principio costituzionale della funzione rieducativa della pena. La complessa realtà del carcere ha attraversato momenti di grande disagio durante l'emergenza sanitaria, cui ha cercato di corrispondere il corpo con professionalità e impegno, dinanzi a situazioni di sofferenza e di tensione spesso ricorrenti. In questa giornata, mentre rendo omaggio ai caduti del corpo nell'esercizio del loro dovere, rinnovo ai loro familiari la vicinanza del Paese e formulo a tutto il personale in servizio e in congedo l'apprezzamento e l'augurio della Repubblica. Sergio Mattarella. Ura! Oggi è una giornata molto importante, si celebra il 205° anniversario del Corpo di Polizia Penitenziaria ed è una giornata importante per tributare un sincero ringraziamento per lo spirito di abnegazione, il senso del dovere, di sacrificio che quotidianamente questo glorioso corpo manifesta nell'espletamento del proprio lavoro, assicurando sicurezza, ma anche aiutando in tutta quella opera di rieducazione, di trattamento del detenuto perché possa ritornare nell'ambito della società civile completamente cambiato. Sono veramente grata a tutto il personale che in questa regione, pur con le gravissime carenze di personale, espleta veramente con encomiabile senso del dovere proprio tutti i compiti istituzionali e quindi a me da parte mia va un sincero ringraziamento e un augurio che questa giornata possa essere lieta per tutti, pur comprendendo le gravi condizioni di lavoro in cui comunque versa questo corpo.